mese che chiami e ride, nervoso e curvoso. Uomini, lo dicente, sacciano palloncella, in dalla massaria, chine e violette. Che la giornata, tutta la campagna fuori, era verde e lucente come una incappucciata. Scemmetta, ma là bascia, quasi ruccioliana, spazzando le rame, tienere stuppate, sfrondando ciure. Al cielo spaventate, s'alzavano e scappavano, strillavano. La ventariella fresca veniva a coppa monte e fontanelle. Che pace, che silenzio. Solo Cisco Domiero, ogni tanto, arriva all'ombra, come una dimanda pareva che dicesse chi siete, che volete, che abbascio, che manda. Poi, un rumore c'è d'acqua che scorreva e un mormorio di fronte. Marzo addoloso, mese che chiagna e ride. E si mettette a piovere, andrasata, mentre ci arrampicavamo, tornando sotto la luciera tutte nuvole scure. Capimondo, lontana, arrivare ravulicati da novembre. E prima, con coppie premature, tu s'appenneva in quelle e tu affunnava in tutto il terreno molle che sminuta a durare. Fu interessata strillo. Ogni ramo, ogni frasca che afferrava ad acqua, ad frunnelle, ad giure sprunnate che venivano in faccia, quella, in capire. Arrivate che furono un coppo chiaro, stracco e ranelle, magaretta in braccio, stivo solo, ma gioveva ancora. E mi ricordo che sapevano d'erba e di violette, e i fili dell'acqua, e i vasi campanette.